Musica Vai ragazzi, insieme in chiesa, forza! Cesso! Aspetta, che cesso? Devi dare modo di trovarla ai ragazzi. Bella. Pipetta, ma te, non è che devi rimanere lì a fare la bischiera, devi trovare... Dopo... Te quando dai la consegna, devi metterti... Devi metter... Se dici cesso, diventi cesso, te, capito? Pronti, attenti, via! Cesso! Vai, vai Pipa, diventa un bel cesso, forza! Sì, sì, eccola, è rimasta lei. Silenzio, vai! Parete destra! Le pareti destre, via, via ragazzi! Bella zio! Bene, perfetto, ne manca una, ne manca una! Cerca, cerca! C'è una parete, cerca! Cessi, tutti i cessi si spostano, tutti i cessi! Bella! Bene! Vai! Continua! Le parete sinistre! Le parete sinistre! Ai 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 ai! Rrrra! Brrrru! Parete sinistra, vai, vai! Troppo buoni, un po' di sgomitate, vai! Lì, lì, lì! Lì! Siete sbagliati, vai, vai! Continua! Vai Pam! Silenzio! Alta voce, eh! Vai! Inquilino! Gli inquilini, via, via dai maroni! Via gli inquilini dai maroni! Ai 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 ai! Oh, ancora tu! Terremoto, terremoto! Vai! Inquilino eccesso! Inquilino eccesso! Inquilino eccesso! Manca un cesso lì! Inquilino! Eccoci! Terremoto! Terremoto! Eh, i missacrippi fregano, eh! Ragazzi, forza! Ci siamo! Perfetto! Chiusa, chiusa! Eh! Ragazzi! Po' chiusa, chiusa! Manca un cesso là! Un cesso là! T'hanno fregato! Un cesso là! Vai, vai, vai! Fregala! Vai! Continua! Silenzio! Stai a te! Conquilino! Inquilino, coinquilino, coinquilino! Vai! Ancora tu! Cosa? Cesso! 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 Manca il cesso qui! Bravi ragazzi! Eccola! Rimasta in centro! Vai! Terremoto! Terremoto! Ma andate anche là! Manca un cesso! Un cesso! Ma che viene a fare il cesso qui! Lasciala! Bene! Fregala! Borda! Bravi! Cesso! Manca il cesso lì! Bene! Perfetto! Chiusa! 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 Eh ragazzi! Vai a fare il cesso lì! Fregali! Vai! Ne manca uno! Ne manca uno! Qui manca il cesso! No! Presa! Manca il cesso lì! Manca il cesso qui! Presa! È rimasta lei! Vai! Parete destra e parete sinistra! Le due pareti! Vai! Spacca! Parete destra e sinistra! Qua mancano! Qua mancano! Bella zia! Qui! Qui! C'è una parete destra! Sgomita! Bella! Rimasta in mezzo! Vai sin! Silenzio! Vai! Terremoto! Bene! Cesso! Cesso qui! Cesso! Bravi! Presa! Chiusa! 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 Bravissimi! Gli ultimi tre turni! Vai! Cesso! Vai! Vai! Nulla! Terremoto! Terremoto! Bravissimi! Forza! Il cesso qui manca! Brava! Allora! Chiusa! Chiusa! Ragazzi! Andate via da lì! Siete rimaste le sole! Vai! Manca un cesso qui! Eccola! È rimasta ancora Bau! Vai! Gli ultimi due! Inquilino! terremoto! Presa! Chiudiamo in bellezza! Vai! Terremoto! E' un applauso per Totino! E' un applauso per Totino! Ancara! Grazie a tutti.